C'era una volta una bambina poco intelligente e poco carina Con i capelli corti e l'aria sbarazzina da sembrare una babuina Con i genitori che le facevano il cappello corto ma che in realtà Ma quanto dava Roma? Bevi, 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 bevi Ma che in realtà Sarei che la cadenza era un gran corto andava in giocchio sul suo bel musetto lesso a buttare gli uomini a chi le dicesse ce le fa. Nel passare dei giorni, forte, lo si senti bevi ancora, ed una serie rimarevole di danni, l'ormai grande, ormai, no, bevi, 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 no, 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 l'ormai grande per l'altezza bambina si stava trasformando in una perfetta signorina, bevi, bevi, casco, quindi, sarà per gli amici, sbaglia ancora, sbaglia, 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 e i compagni di classe terrorizzati dalle sue mani grandi come casse subivano i soldi più spaziali visto la sua particolare bravura con le arti grazie al suo spirito guerriero rendeva suo padre sempre più fiero ed un giorno con un pugno vero mandò un bambino a casa con l'occhio nero ma per evitare il peggio i genitori la portarono al campeggio a farle fare un po' di sono cazzeggio in maniera di evitare un'estate al collegio no! ma non è mia! le mani sono in bianco mi trovi che sei la vorrea venga! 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 devi un pazzoletto! faccio la manica che sei pulita! un pazzoletto! eccolo! vieni qua! pazzoletto! è tutto! il vino il suo cartellano viene fumando le cartellano ma cosa cosa! ok ok è una storia il vino del compagno il vino del compagno il vino del compagno